Buongiorno a tutti. Vi voglio declamare una cosa che cantava il grande Ciccio Busacca, il nostro il più famoso cantastorie siciliano. E si tratta di La Sarria, c'ha lo ricco e la morte. Mentre che c'era questa persona ricca che stava facendo le conte nella sostanza di quanto miliardi aveva in cassare, a un certo punto sto cristiano sente toppoliare alla porta. Don, don, don. Què? La morte sogno, è giunta l'ora di cacciare il regno. Ma io della mia casa non mi scugno e all'altro mondo non ci vegno. Se c'è qualche tassa da pagare, pago qualunque somma di denaro. È la ricchezza che ti fa sparrare. Io non accetto nessuno valore, sogno la morte, non mi può comprare nudo regnante e nudo imperatore. Io sogno la più brutta, c'ha le brutte, ma sogno onesta e precisa con tutte. Perché so tenere ossa secche e asciutte? Perché con chi di ricchi non contratte? Tu ti puoi fare più grassare tutte, se con chi di ricchi ve ne abbatte. Anzi, facciamo un patto, un anno di ritardo e pago più ogni giorno 1 miliardo. Amico, si cucciuto e si testardo, io con le sorde le mani mi allordo, scozzamo nella sciata che già è tardo e senza che ti porti manco un sordo. D'unni ti porto io, c'è l'uguaglianza, non ce ne serve e manco patronanza. Ma io che sogno un uomo d'importanza, sogno cresciuto in mezzo alla potenza, abituato in mezzo alla sostanza, alle serve, non d'ogni conferenza. Tegno miliardi tutti accatastate e tu mi porti in mezzo all'affamate. Le tue scorse, amico, sono sbagliate. Li ricchi in tale terra, ricchi siete. Ma in tale mondo della veritate, li ricchi, manco un soldo possedete. Da se di tutto lo stesso livello, non ce n'è ricco e manco poveretto. Ma tu sei la morte senza cerevello, sì come un pino senza pericurdo, hai a lassare dinare e castello e comandare non posso più a nudo. Le giornatere mie senza comando, invece di fare bene, fanno danno. Inutilmente, amico, stai lottando, io con le tue scorse non m'arrendo. Le ricche, avete lo cuore tiranno, ma siete scarse e deboli di senno, e con la vostra barbara munita vi scapricciate mentre siete in vita. Parri come una belva inferocita, ed è per questo che tu sei odiata. Nudda persona ti chiama e ti imita, e in talo mondo di nudo sei amata. Odiata di tutte, specialmente di uomini più ricchi e più potenti. Lo saccia, amico, e non mi importa niente, ed è per questo che sogno importante. Non hai amici, non tengo parenti, ma porto la paura a tutti quanti. Specie alle ricche, chi ne di peccate, che sei dall'inferno condannato. Dimmi, di cosa saremo giudicate? Ma quali sono le accuse che facete? Se in tanto mondo ci sono avvocati, io con le sorde mie vincio la lite. E tu lo sai che con tante quaccine a diventare onesti l'assassino. Tu l'hai smammata, amico, le routine. Forse per distratturno la ragione. Da un capo ci sono angeli divini che fanno difesa senza milioni. Come giudice cielo paceranne, chissà che giusti spara le condanne. Allora non vengo a nulla banne, manco se come un passero mi spinne, e non ci vengo manco se mi scanne, manco se do San Pietro in terra scende. Ma ci sono tante malate, ciunche e storte, ma perché non te le vieni e te le porti? Calmati, amico, e non parlare forte, perché chi parla e chi ti compromette, esce da festa e chiudi le porte e a camminare insieme a me te mette, chiudi l'occhio per sempre e fai coraggio che ne facciamo l'ultimo viaggio. Ma tu mi metti in tanto disagio, dammelo tempo almeno quanto esigio, siamo allo 100 aprile, a mezzo maggio e io me ne vengo, pure se mi affliggio, passami almeno sti 15 giorni quanto la moglie mia non si frastorna. Allora non ti trasi in tale corna, che l'olio terminava nella lanterna, è inutile che fai lo giro e torna, non c'è più acqua dentro la cisterna, perciò è meglio amico ti rassegni e te ne vieni a di luoghi benigni. Ma come fa a lassare sti vigni? Come fa a lassare sti campagne? Le giornatere mie false e maligne si mangiano le vutte e le timpagne, dammelo tempo almeno che sistemo le cose più importanti e poi rinnevo. Ti risse e ti ripeto, tu sei scemo. Ti
Mettete a braccio che ne innacchianamo, più tempo passa, più liti facemo e più cretino e stupido dichiamo, perciò è meglio che si incilirente che dopo morto non pensi che a niente. Mi sta trattando come fossi niente, come fossi una nuce vacante, sogno suito, sogno intelligente e tu mi tratti come un rosso ignorante, mi sta pigliando come un vagabondo e ti senti padrona del mondo. Di sto momento tu sei niente e nudo, ma proprio niente, e perché stai crepando? Tuo frate Peppe e tuo frate Ramonno sono all'inferno, ti stanno aspettando, ti aspettano con tanta di pazienza quanto l'aiuto a fare penitenza. E va bene, sogno pronto, mi temono in partenza, ma tu stai facendo una grossa mancanza, non hai cuore, non possere coscienza, e in tale caso pigli patronanza, durante lo viaggio ti sopporto, ma quando arrivo mi metto a rapporto. Fai l'insistente fino a dopo morto, ormai finisci di fare lo esperto, senza sentenza all'inferno ti porto, chi l'opportunio lo trovamo aperto, si condannato insieme ai tuoi frati e insieme l'ascoltate i peccati. Parenti, amici, ascoltate, ascoltate, mentre chi in tassa terra vi visite, facete bene a tutti l'affamate, che dopo morte compensate siete. Dateci aiuto allo debole offeso, che morendo già siete in paradiso. Sperando, amici, che fosse compreso, e il suo duello lo dichiaro chiuso. Lo ricco all'inferno venne miso, perché nella sua vita fu schifiuto. Facete bene mentre siete vivi, che dopo morte compensate siete.